No! No! Aiutatemi! Aiutatemi! È una vergogna! No! Oh, scusa! Oh, scusa! Oh, scusa! Oh, scusa! Vieni! schifosi vermi capito? chi è questa persona? scusate eh cazzo ce l'ha fatta a noi! bombarolo rotto in culo! coglioni! coglioni! schifosi! datti fuoco vai a fare in culo! hai capito? io voglio andare avanti! coglioni! nooo! richard benson! mica ma questo qua con quel topo morto in testa che si mette! chi posso? ultimo! ultimi! ultimi! aiutatemi! aiutatemi! fan culo! fan culo! pezzo di merda! io non ne basso più! basta! basta! perché a me sono arrivati poteri e poteri terribili i miei occhi hanno visto là dove è difficile guardare uno dei miei mestieri migliori è il trasformismo cioè trasformarmi! capito? ma cos'è sta roba? io sono il demonio in persona! ancora di più! ancora di più! ancora di più! è qualcosa di unico! ed eccomi qua! vai jack! voi dovete stare attenti quando incontrate le strada! hai capito? vai jack! vai jack! vai jack! questo è solo cazzolette da bavera! da sagra dell'uva! da feste con mondiali! da feste di piazza! sin! ah ah ah! mi trovi! mi trovero! e quindi no! Mi ha paura di aver fatto così, mi ha paura di aver fatto così. No! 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 Un balloooooo! Un balloooooooo! La guerra più totale! Schifosi! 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 Non me ne pote più un cazzo! Questo è il delirio del sabato sera! Schifosi! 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 quello è un pezzo di merda alla fine ho vinto io fate schifo veramente fate veramente schifo mi fate veramente schifo tutti quelli che hanno fatto qualche storta a me per una ragione o l'altra sono andati a finire male dov'è richard benson? richard benson bombarolla rotto in culo fa il culo sti coglione sti quattro croci del cazzo e non mi fa bene ma cos'è sta roba? è questa la morte la morte ha cercato di colpirmi undici volte ma non è mai riuscita ad arrivarmi perché sono stato io più forte della morte liberi liberi alla fine ho vinto io ciao una bravo una bravo